Raggiolo, quanti ricordi, tanti felici, altri meno. La mia gioventù è quella delle mie ragazze. Sei sempre nel mio cuore. Fiorella Cavallari. Mai avuto così tanta voglia di rigodermelo. Simone Misuri. Quando i bambini di città arrivano a Raggiolo, rimangono molto stupiti. La strada finisce lì e i sentieri invitano all'avventura. Il silenzio che avvolge finalmente permette di ascoltare i rumori e i versi della natura. Il tempo senza fine fa fuggire la noia e permette di inventarsi i giochi più belli. Per i piccoli e per i grandi, Raggiolo rimane un posto speciale. Lorella Casini. Quella mattina scendemmo dalla macchina. Raggiolo si presentava con una luce tersa. Era maggio. Mi innamorai di questo luogo, in seguito anche degli abitanti. Carlo Rossi. Oh Raggiolo, borgo nascosto, incastonato nel verde casentino, borgo sicuro tra i folti pendii del Prato Magno. Qui tutto è pietra, grigia, nuda, semplice, austera. I vicoli s'inerpicano fra rustici edifici, testimoni di una vita che fu. Castagne il tuo pane, la tua povera ricchezza. Solo i nostri passi risuonano come zoccoli sul nudo selciato, quasi a rompere il silenzio irreale che tutto ti avvolge. Le tue acque ti fanno compagnia. Qui tutto è calma, semplicità, bellezza. Scoperta. Enrico Mancini e Noemi Verdolini. Raggiolo è un teatro in cui va in scena la bellezza ed ogni angolo, ogni veduta offre spunto ad un racconto, a una battuta. Lenny Graziani. Raggiolo, lo sento come le mie radici, anche se non ci sono nata. Una grande emozione ogni volta tornare. Eliana Chiaroni. Un luogo magico. Il tempo scorre lento, si dilata, lascia spazio ai pensieri e alle emozioni. E tutto diviene ancora possibile. Raggiolo. Francesca Morabito.